Okay, trust me, no worries, ok? Relax. Perfetto. Our issue is here between the L4 and L5. It's a very serious injury. We have another view of the 5th and 4th lumbar vertebra, and we can see the black disc with the hydrated area inside. Here we have the spinal cord and the nerves, and this side is the important hernia. Okay, we already saw the image, and now let's care of Marco. Allora, tu non riesci a muoverti? No, fa malissimo. Fa malissimo. Let's try to lay down on your back from the other side, ok? Piano piano, dai, I help you. If you need you can help with your hands, ok? Ti puoi aiutare con la mano se vuoi, fai piano piano. Ok, take your time, you have to try a way to lay down. Quindi molto con calma, cerca di sdraiarti, potresti provare a piegare le gambe, poi ti aiuto anche io, va bene? Ok. Fai con calma. Cerca di andare giù, piano. Piano. Fermo così si riesce, ok? Ok, cerca di riprenderti un attimo, fai rilassare un attimo la parte così. Cerchiamo di fare un test insieme, ok? Let's try to make an important neurological test. I also speak some English for my students. Parlo anche un po' di inglese, soprattutto anche per i miei studenti, che ovviamente sono quasi tutti stranieri, piano. Ok. Allora, cerco io di stenderti la gamba, ok? I try to stretch your leg. Piano, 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 piano. Piano. Lasciala piano piano. Ok, lasciala così. Va bene anche così. Ce la fai stare un attimo così? Se tiro su questa gamba, mi devi dire se parte un dolore dietro la colonna. Ok. Parte, subito. Lascia. Parte subito. Se muovo leggermente questa, niente, questa parte subito, vero? Sì, lascia, parte subito. Fermo, lasciala così. Ok, we have a positive result for the neurological test both sides, ok? We know the hernia is a little bit more on the left side. Abbiamo l'ernia che sta maggiormente sul lato sinistro. Anche se è un'ernia mediana e paramediana principalmente, quindi centrale. Fai fare a me. Piano. Ok. I cannot use some techniques, so I have to choose the best one for him. Non mi aiutare, faccio io. Adesso ti ruoto io, tu non ti irrigidire, respira. Breathe, ok? Don't stiff your muscle, relax. Piano. Piano. Ok. Rilassa. Cerca di rilassare la gamba, per quanto fa male, rilassa. Ok, se la piego un pochino, vedi, se la fletto io va un po' meglio. If I put a little flexion on the leg is better. Ok. Perfetto. Allora, adesso è importantissimo, non ti spaventare, va bene? Tu rilassa. Lasciati cadere, qualunque cosa fidati, ok? Trust me, no worries, ok? Relax. Ok, relax. Take a breath, inspira, exhale fuori l'aria, rilassa. Piano. Bravo, rilassa, bravissimo, lascia cadere le gambe. Bravissimo, buono. Piano. Adesso dobbiamo lentamente tornare indietro così, perfetto, fermo. Lascia fare a me. Piano, lo so. Non mi aiutare. Lascia fare a me. Ok. Piano. Resisti, Piano. Ok. Adesso. Rilassa le gambe. Inspira. Fuori l'aria. Ancora inspira. Fuori l'aria. Ancora inspira. Fuori l'aria. Bravissimo, ancora. Bravo. Bravissimo. Pancia in su. This is the first part, ok? Of the treatment. Piano. Ti ruoto io, tu rilassati. Faccio veloci, rilassati.
Ok, bravissimo, bravo. Ok, inspira, fuori l'aria, bravissimo, inspira, fuori l'aria, vai, che diveriamo, forza, vai, bravissimo, rilassa completamente tutto, ok, relax, relax, perfetto, piano. Adesso, ultima parte, pancia in su, ok, bravissimo. Ce la fai con un momento di break? Dai che sta scendendo anche l'altra gamba già, piano piano. Vedi che sta giù, sta rilassata? Sì. Manca un pezzettino, Ultima tecnica sul bacino e poi riusciamo a sbloccare l'ultima parte. Ok, we are on the second part of the treatment. I worked on the lumbar area on the left side, now on the iliac bone and the lumbar on the right side, okay? This is the main treatment for lumbar acute pain, low back pain. So, relax, don't help me. Non mi aiutare, bravo, piano piano piano. Ok. Piano. Bravo, fermo così. Adesso, senza paura, rilassati completamente, lascia cadere le gambe. Bravissimo. Rilassa, rilassa. Bravo. Bravo. Pancia in su, molto bene. Last part, we have to work on the sacrum. So let's turn the other side, face down. The core is still stiff, ok? Abbiamo ancora un problema di deformazione del corpo perché 3 mesi con l'ernia così ovviamente guardate il corpo è deformato. Tu non ti preoccupare che adesso ce la facciamo. Questa è una situazione quotidiana per me, quindi tranquillo. Lo so che è grave ma la recuperiamo. It's an hard condition, but we will recover it, no worries. Just a moment to release the muscles after the turn. Piano, piano, piano. Ok. Piano. Bravissimo, ti ruoto io e torni relax, no worries. Relax. Ok. Relax. Good. Don't move. Ok. Oh, better? Sì, it's an important relief. Ok. Dai che vedi come comincia a calare la curva? We are decreasing the curve and improving a lot. Turn a leader on this side. Okay, help you, no worries. Relax. Good. Turn on the side. Perfect. Last part. This is the most important moment. Questa è la parte più importante. Tu non ti preoccupare perché non c'è dolore. No pain on this technique, ok? Ok, I take a moment to rest, to recover. Recupero un attimo anche io perché stiamo faticando. Mi fai fare ginnastica oggi te, I'm making my trainings. Ok, dai. Dai che si sta sciogliendo. We are recovering the normal shape of the body. So, last one. Ok, good, we got it. Adesso, con calma, cerchiamo di
metterci a pancia in su, scegli tu il lato che preferisci, la modalità che preferisci. You choose the way to back on the face up position, ok? And let's see. Ti aiuto io l'ultima parte? Sì. Aspetta. Vai, dai. Bravo. Ok. Tieni anche un attimo le gambe piegate, poi le stendiamo, dai. Dai che è andata, eh? Rilassa, non difendere, dai che questo adesso si scioglie. Ok, don't protect too much the area. Let release the muscle. Bravo. Ok. Let's try to stretch the legs. Dai che va bene, vedi? The other one. Dai, senza paura, ti aiuto io. Anche se tira un pochino non succede niente. Also if there is a stiff muscle yet, it's not a problem. Ok? Piano, vedi che l'abbiamo stesa le gambe? Questo poi migliorerà, con calma. Ok, dai che la parte peggiore è andata. Allora, let's try now to make the SEC test again, neurological test. Once again, to check. Allora, parte il dolore dietro. Liscio? Sì. Qui tutto liscio? Sì. Questa è la parte destra. This is the right side, so it was better, but now it's improved a lot. So, piano. Adesso con calma ti aiuto io. No worries, no hurry, I do by myself. No rush for this, relax. Ok. Mi devi dire se parte un dolore dietro, se invece andiamo lisci. Meglio? Sì, molto. You don't feel, he doesn't feel the pain. Doesn't feel the pain behind on the low back. E come va? Adesso, Meglio? Sì. Inizia a tirare un po'? Sì, un po'. Sì, tira un po'. Ok, we can see. Please, you can see from there. We improved a lot. Okay, you can record from this area just to make an idea of the improvements. Okay, no worries. I help you. Bene, we changed the result of the neurological test. Abbiamo cambiato, visto già un risultato importante nel test neurologico. Questa parte è quella che ancora un pochino dovrà migliorare. We need to recover a little more on the low back muscles, but we are going well. Okay? Now let's try to sit. Cerchiamo di sederci da questo lato and to check the new condition. Ok? Vediamo un attimo la nuova situazione. E preferisci da che lato? Dove ti senti opportuno? Di qua? Ok, andiamo piano piano, dai. Ok, let's try now to stand up. Proviamo a metterci in piedi. And you have to tell me if you feel here a stiff, quindi un forte, a strong pain, se senti un forte dolore qua e diciamo sensazione di blocco, o if you feel released here and a big relief. Ok? What's your side? Let's do it. Piano, bravissimo. Benissimo, prendi tutto il tempo che serve. Riusciamo a stare un po' più dritti? Rispetto a prima, sì. Grazie mille, dottore. Vai, piano, ancora è presto. Con calma. It feels better, but I already checked the neurological test, so I already know that it's better. But let's go slowly and let's check step by step all the new improvements. Ok, adesso cerca di dimenticare quella difesa grande e cerca di rilassare tutti i muscoli, così cerchi di tornare a una condizione un pochino più normale. È normale che ti senti ancora un po' storto, non ci fare caso. Now we try to recover the normal body shape, ok? So, piano piano facciamo un po' di passeggiatina. A little stroll here, a little walking here. Let's try to walk a little, ok? Meglio? Grazie. Vai, piano piano. Con calma, dai che stiamo andando benissimo. Allora Marco, vieni, con calma, dai che sta andando benissimo. Come la senti la gamba? How do you feel your leg? Bene? Fa prima meglio.
Ok, you can touch the ground, you can touch the floor. Puoi toccare Sì, sì. terra, bene? Meglio? Ok, dove senti un po' di dolore ancora? Sempre qui. Ok, questa parte qua. It feels a little more, a little pain on the sciatica. It's normal, but in 2 days you will recover 100%. So, piano piano questo in 3 giorni la sciatica andrà a diminuire, ma già che poggi e puoi camminare va benissimo e piano piano tornerà dritto anche il corpo. Allora, meglio? Ti siedi un minutino qua, con calma. Bravo, da solo, con calma. Vengo io, fermo lì. Bravo. Vieni, siediti un pochino qua. Piano piano, piano piano. Bravo. Cerca di stare seduto, try to sit 90 degrees, ok? Cerca di stare a 90 gradi, tengo retto. Ok. Poggia la schiena. Quante volte sei? Finalmente riesco a sedere. Piano piano, dai. The most important thing now was to make the decompression of the discal hernia. Noi che cosa abbiamo fatto? Tu sei il disco intervertebrale, this is the disc between the two vertebrae, and you came here like this, tu sei arrivato qui che stavi compresso. I simply made this, ok? Sì. Ho semplicemente decompresso. In questo modo già stiamo facendo respirare la zona and we are making free the nerve and the spinal cord, ok? Between the compression. Relax. Adesso piano piano mi dici se mettendoti in piedi riesci a alzarti molto meglio rispetto a prima. Vai. Qua. Molto meglio rispetto a prima. Ok, cerca di rilassare tutto, è normale che adesso hanno un po' di pressione, It's normal. Cammina un pochino che sciogli ancora. Sciolto, che va bene, dai, bravo. Ok, ce la facciamo? Grazie. Piano piano, dai. Cerchiamo di fare l'ultimo sforzo, quello che prima sembrava impossibile. Dobbiamo cercare di piegarci piano piano in avanti con le gambe dritte. Non avere paura, anche se senti tirare qua, prova. Also if you will feel a little pain here, an acute pain here, you need to try to bend, okay? It's very important to make this exercise to stretch the muscles. So let's try together. Vai, proviamo ad allungarci insieme, dai. Piano piano. Piano, tirerà un pochino, dai. Bravo. Bravissimo, rilassa la testa, lascia cadere la testa, bravo. Oh, vedi che ce la facciamo? Piano, piano, piano. Dove tira tanto? Sempre qui. Ok. Le gambe quanto tirano? Piano piano. Piano piano. Basta. Ferma di qua. Ferma di qua, adesso cerca però di rilassare. Fai abituare un attimo il muscolo. Piano piano. Con calma, fai allungare la parte. Ci riesci un pezzettino in più, piano piano. Bravo, soffia. Try to exhale and to reach a little more. Ok, to achieve a little more. Ok, basta. It's okay. Now, to back, per tornare devi piegare le gambe. It's very important to bend the knees, ok? Piega le ginocchia. Mani qua sulle ginocchia, piega le ginocchia ancora di più, bravo, e adesso proteggi per tornare su con calma. Bravo. There is no risk with this kind of exercise if we bend the knees, ok? Very important to bend the legs. Ok, come ti senti? Respira? Molto meglio. Bello. Ok, piano piano. Ci siamo, Marco. Allora, generally we don't know how many days an important hernia like this one will need to lose the hydration, so to decrease the size of the hernia. Could be 1 month, could be 6 months, but most important thing, you don't feel pain. Okay, we start from here. Non sappiamo se ci vogliono di solito 1 mese, 6 mesi per disidratare un'ernia.
L'importante è che non ci sia il dolore, perché significa che non stiamo toccando il nervo o il midollo. It means we doesn't touch the contact, we have no contact with the nerve, so we don't feel pain and we start to improve. Noi inizieremo a migliorare proprio perché tu vedi, torni a stare dritto e non senti il dolore. Poi piano piano sarà una guarigione automatica. Ok, it will be a natural recovery. Ok, Marco, ci sentiamo tra una settimana che mi mandi notizie. We will keep in touch and we will meet again in 1 week and we'll see the improvement. Va bene, grazie. Hello my friends, today I'm with Marco. Ciao. It's a pleasure to meet you after 2 weeks because he had a very serious injury with the hernia on your low back area. E come ti senti adesso? How do you feel? Oggi veramente bene, rispetto all'ultima volta che sono venuto, veramente bene. Come va? Mi piego, so good? rispetto all'altra volta sto proprio perfetto. L'altra volta ero piegato, C'era la riuscivo a fare riparazione. movimenti, sì. Ok, we have finally the normal shape of the body, ok? E cosa succede se ti pieghi in avanti? Riesco a piegare rispetto all'altra volta, sì. Ok. You fully recovered the stretching on the spine, so the condition is absolutely recovered, so it's okay. Let's start with the final treatment and then you will be free to back to your trainings because you are a sport, an important athlete. Perché lui è un importante atleta, quindi an important recovery. Ok, take off your shoes please, bend in front of you, ti pieghi un attimo davanti, bravo. Ok, you can come back, puoi tornare su piano piano. Bravissimo. Let's check a little this side. Let's make again the test after 2 weeks. Nothing. Ok. And you improved a lot your stiff muscles. Ha migliorato molto il fatto di avere le gambe molto tese. Questo è ancora esatto, perfetto. E non c'è dolore dietro. Ok. No. So we have a negative test, a neurological test. Abbiamo un test negativo e questa è un'importante notizia. Good news. Perfetto. Allora, finiamo tutto quello che manca. Let's make the last treatment. Don't help me. Ok, release your legs, rilascia le gambe, bravissimo. Perfetto. Today is just to adjust the last things. We have to put in the right way the last parts. Ok. Good. Più facile, eh? Non c'è più detto quel dolore. It's absolutely different from the last time. It has been 3 weeks. Sono passate 3 settimane da l'ultimo trattamento. Good. Ok, sfraccio il legs, metti giù le gambe, bravo. Bravissimo, più rilassato che puoi. Ok. Face down please, mettiamoci a pancia in giù. Ok, turn your head on this side, ci giriamo da questo lato. Other side. Good.
Good. Yes, we recovered absolutely all the good condition. After how many days you started to be good? Dopo quanti giorni sei iniziato a stare bene dopo il trattamento? Dopo 2 o 3 giorni già stavo molto meglio. 3 giorni già Sì, bene. sì. After 3 days you back in a good condition. Good, very good. And day by day you started to improve. So sei stato a migliorare giorno dopo giorno? Sì, Sempre di più? sì. Soprattutto, vabbè, me ne accorgevo soprattutto quando camminavo, quando mi piegavo, stavo molto Ok, meglio. you are ready to start the trainings again. Siamo pronti a tornare in campo. Va bene? Mi raccomando. Ok, allora passiamo di qua, ci riprendiamo un attimo. Facciamo, esatto, controlliamo un attimino che tutto vada bene. C'è leggerezza dietro? Sì. If you like here, better? Sì. Good. Ok. Marco, good luck with Grazie your mille. trainings. Ok, let's say goodbye to our friends and thanks for watching. Bye bye.